ecco mettiti lì se non ce la fa lo prendi max devi buttarla la eh la la devi buttare sei troppo storto perché ti butta per forza di là no secondo me fermati ferma che la tirano su e si ma se che ne attacca la marcia tira la frizione trazione anteriore quattro trazioni c'è sta moto aspetta max ce l'hai? si ce l'hai? tira su anche al max tira sul culo aspetta e devo prenderla più veloce eh no è in folle come è in folle? eh si che è in folle ma sei folle sei sicuro che è in folle? vaiciò a prendermi non mi piace vaiciò a prendermi vaiciò a prendermi all'andata questo strato qua da qua da mi è sembrato bellissimo si, dopo il dietro è allora io guarda io lo vorrei qui devo venire qua una volta io che c'è la luna in vista la luna in vista nel caso il riso non so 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 perché scivoli con i piedi cazzo la devi buttare su solo che adesso ci sono lasciarsi bagnati metti giù i piedi scivoli via da cosa fai l'importante che butti sulla ruota qua qua devi buttare la ruota qui senza problemi seconda la tiri in testa ho sbagliato l'ho presa la ma poi ce la prende da lì ti invoglio andare di là no ma devi dargli però se è arrivato va corto eh lo soccorato piano eh aspetta ma facculo sera con la tua con la mia e come gli hai dato così la nostra di roba su qua ciao io torno indietro e mica ma usare anche la moto degli altri si fa fatica aspetta iscriviti iscriviti adescriviti a Grazie a tutti Mola che torno giù Torni giù Ma che c'è dito la piedra? Sei tanto Sei tanto Sei di merda Non c'è aspetta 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 aspetta